Il bello delle donne forti è che hanno paura, ma alla fine trovano sempre il coraggio di fare tutto. E non è che non soffrono, tremano e piangono, ma poi si rialzano e cominciano tutto da capo. Anche quando hanno il cuore in mille pezzi, trovano la forza di andare avanti come se niente fosse, e le trovi davanti allo specchio pronte a truccarsi alla perfezione. Con loro le parole vanno mantenute, e non si fidano di chi le dice senza dimostrarle. Amano la propria libertà, e si rifiutano di condividerla col primo che le promette amore eterno. Ci sono quelle che non riescono a rimanere in silenzio se una cosa non le sta bene. Quelle che sbattono i pugni contro il muro se si arrabbiano, e urlano contro il cielo per farsi sentire. E quelle che invece con l'indifferenza dicono tutto, senza bisogno di aprire bocca. In qualsiasi caso le donne forti non le tieni in un angolo. Se vogliono stare in disparte, ci si mettono da sole, indossano quasi sempre un sorriso, e non le vedi crollare nemmeno quando dentro stanno morendo. Le donne forti, quando toccano il fondo, si danno la spinta. E possono anche non sapere nulla, ma il loro sesto senso non sbaglia mai. Non hanno bisogno di mentire, e quando si emozionano veramente, sanno arrossire. Dio benedica le donne che sanno ancora arrossire, e benedica gli uomini che le corteggiano, le amano, con pazienza. Quelli che se ti devono dire qualcosa, lo fanno fissandosi negli occhi. Quelli che ancora comprono i fiori e aprono lo sportello della macchina per farti scendere. Quelli che mantengono ciò che promettono, e promettono solo ciò che possono mantenere. Quelli che non si vergognano di dire mi manchi. Quelli che hanno la capacità di mettersi in gioco e cambiare, ogni giorno, rimanendo in qualche modo fedeli a se stessi. Che vabbè! Che vabbè! Love is the what, and this is the why